Foglio bene, Foglio bene? Non odore troppo Francesco, Foglio, Foglio ancora, non spinge la randa, se si conta al contrario Stefano lo spinge come andando dietro, orza un pelo, orza un pelo, orza Francesco orza dall'altra parte, orza ancora, orza ancora, orza ancora, No, Stefano ti ti inaria, andai sempre prima. Basta così, basta così. Poggia un pieno, poggia, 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 20 km, poggia un chilometro, poggia un chilometro. Poggia ancora, poggia ancora. Poggia, poggia bene, 1, 2, 3, poggia. Poggia, Francesco non ti voglio andare sotto, ci ammazzano. Guarda, guarda come vanno, guarda come vanno, guarda come vanno, guarda come vanno. Poggia, 3, 2, 1, poggia, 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 poggia. Pazzo. Guarda, guarda adesso, guarda adesso. Poggia? Si, eh, poggia ora. Poggia come questo. Poggia bene, poggia bene ora. Poggia bene, poggia bene, dai. Poggia, ancora, ancora. In idea, ancora, ancora, ancora. Guarda di nuovo. Guarda. Dottuli noi vadano cu producto. Guarda a guarda. Guarda, guarda, guarda as live hebben. Guarda. Guarda di so 호 a нас Navy, non ne ande ad assurre. Guarda, guarda, guarda. Poggia, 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 ti ho detto per un motivo e gli ho detto già di sotto, se non andai lì sopra. Guardate, se strambano, se strambano poggia, allora vai giù, vai giù a me. Allora orza un pochino, devi guardare questa barca sotto qui Francesco. Lo so, lo so, strambano, strambano. Orza allora qui, sei con lo skin sempre con le manette, orza, orza, orza. Va a strambare. Orza Francesco, prima bisogna riprendere velocità se vogliamo strambare. Tu vuoi strambare? Tu vuoi strambare? Tu vuoi strambare o è buono? Buono. Tu vuoi andare? Sì, vai. Francesco, vai, vai, vai col timone, vai col timone, vai col timone. Vai col tangone, vai col tangone. Orza Francesco! Nooo! Cazzo, devi riusci dalle strambate di orzato. Un'occo un po' cario, non ci conto. Ok. Orza ancora, orza ancora. Vai col... Ok, così, dai. Ok, così, dai. Orza, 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 bene, orza, bene. Ok, così, dai. Ah, ho perso. Cazzo, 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 ne andano. Orza, bene, orza. Orza, bene, orza. Vai, certo, basta, dì. Francesco, guarda davanti e bassati, eh. Uno, due. Orza, bene. Stai lì. Orza, bene, orza, bene, Francesco. Bravo. Ok. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. Vabbè, così basta. Pronto, gira il fioppo. Metti il fioppo dall'altra parte. Io ti sento sul fioppo, ragazzi. Ti senti sul fioppo. Vai, gira, subito. Fiori. Cazzo al fiocco sotto l'avento. Fogge bene, fogge bene Francesco. Restati. Fogge Francesco. Posso dire che provano la gira qui se noi non ci puoi. Aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Ragazzi, facciamo sciolto, forza. Togli il tangono, togli il tangono. Stefano, togli il tangono. Vai, vai. Rosci, Rosci, mutulo via. Forza. Pogge Francesco. Falo allarghi. Ehi! Overlap! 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 Entra! Entra! Vai! Vai! Guarda! Stefano, il cazzo di fiato! Puoi dire da loro? Puoi dire da questi che arrivano? No! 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 Vai! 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 Dai! Dai! своierte Dai ah, bravo, è lì bella manovra Certo c'era l'aspettabile, perché se si aspettava lui si prendeva ancora lì, non si prendeva ancora di più Vediamo la rilascotta blu lì sotto per favore di tutto travele Vai, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni la rossa Dai, vediamo, Francesco dai Dai, dai, no, no